A METE A preparare a vincere No King, 110 kg di quantificazione ucraina Aleksandr Siporo, Ucrania Vai Ciro! Vai Ciro! Grande, 1 a 0 per te Ciro! Ciro stai vincendo 1 a 0 Ciro eh! A METE A preparare 5 No King, 70 kg di quantificazione Bravo, vai! Bravo, passa! La pressione Ciro! Vai! Punti! Non c'è nulla Ciro! Non c'è niente! Va bene Ciro, ho preso la side, liberi la testa e c'è la side, vai! Vai in nord-sud, vai in nord-sud! Ok, va bene Ciro, non ti preoccupare Non ti preoccupare Ciro, rinizia, rinizia! Vai! Ciro, con calma che stai vincendo 1 a 0, vai! Testa al collo! Vai Ciro! Vai Ciro! Vai così controlla, schiaccia! Stabilizza, stabilizza! Perfetto! Stai 3 a 0 Ciro! Ciro stai vincendo 3 a 0! Va bene Ciro! Ora tranquillo, recupera un attimo e poi continua, vai! Non c'è nessun attimo! A qui se ti mostro? Allora, non c'è nulla Ciro! Non c'è nessun attimo! Non c'è nessun attimo! Ciro, non ti preoccupare! Stai attento, spingilo sempre giù! Non lo far alzare! Non lo far alzare! Bravo! Bravo così, bravo così Ciro, vai. Chiudi bene sotto l'ascella, chiudi sotto l'ascella, chiudi sotto l'ascella. Chiudi forte Ciro, chiudi forte e inchiodalo. Chiudi forte e inchiodalo, chiudi forte. Chiudi le mani, chiudi le mani, chiudi le mani. Sai con la testa a ballo. Strilla aglielo di più che non ti sente. Strilla aglielo di più che non ti sente. Ciro, secondo me non ti sta a sentire. va bene così Ciro, s'attento s'attento la gamba s'attento la gamba bravo shock bravo shock bravo bravissimo vai sopra vai sopra vai sopra vai Ciro bravissimo Ciro un minuto e mezzo un minuto e mezzo Ciro un minuto e mezzo Ciro stai 3 a 0 perché Ciro 3 a 0 per te Ciro manca un minuto e mezzo tranquillo non fare le cose con fretta stabilizza bene chiudi testa e braccio Ciro chiudi testa e braccio tienilo in pezzo tienilo in pezzo tienilo in pezzo tienilo in pezzo tienilo giù non lo far alzare un minuto gomiti larghi gomiti larghi e testa bassa 3 a 1 per lui 3 a 1 per lui stai vincendo Ciro stai vincendo Ciro 30 secondi grande Ciro chiudi bravo così vai chiudi prendi la mano prendi la sua mano prendi la sua mano e tirala prendi la sua mano e tirala bravi così vai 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 prendi la mano grande Ciro bravi così bravi così bravi così bravi così I will thank you to my bravi così